6 sinistra sinistra in 6 destra 100 4 sinistra e lungo 5 destra in oltre dosso e 5 destra in 6 destra in 5 sinistra in oltre dosso e 6 destra e lungo 6 sinistra svolta 2 destra sull'asfalto e 6 sinistra e destra in ponte e svolta 2 sinistra e 6 sinistra e 6 destra 100 6 destra e 6 sinistra in svolta 2 sinistra stringe 50 oltre salto ponte in svolta 3 destra sul fango 50 5 destra 3 destra e 6 destra e lungo 3 sinistra chiude ponte 32 sinistra e 3 destra e 4 destra e 4 sinistra 30 lungo 3 sinistra stringe in svolta 3 sinistra stringe ponte 50 4 destra e 4 destra in svolta tornante sinistra sull'asfalto 50 svolta molto lungo 5 destra molto lungo 5 destra in 6 sinistra svolta 2 sinistra stringe sul fango 35 sinistra e lungo 3 destra in 6 sinistra e oltre 2 e lungo 4 destra in 4 destra apre in lungo 6 sinistra e oltre 2 e 2 sinistra chiude e 6 destra in tornante destra e 6 sinistra e 6 destra in 3 sinistra 3 destra e 4 sinistra in svolta 2 destra attraverso cancello sull'asfalto 50 6 destra e 6 sinistra in lungo 4 sinistra e 6 destra in 6 destra e 5 sinistra chiude e 5 destra oltre dosso e lungo 2 sinistra 50 50 svolta 2 destra 30 svolta 2 sinistra 70 6 sinistra oltre dosso 6 sinistra ok e lungo 6 destra e lungo 6 destra 6 sinistra 11 14 15 15